erano loro senza prospettive e così preferisco rimanere a casa e non fare niente. Ma non hai paura di annoiarti? No. Puoi che rimanga tu in casa a farmi compagnia. Certo. Pina, io so che ti chiedo un grande sacrificio. La papà, quando ti chiedo di rinunciare alla tua amicizia. Capito? Io ho capito come la vita. Non occorre sbattere tanto, sai, per essere felici. Te l'ho detto io di far così, vieni. Basta accettarla così, capito? Come mia. È buona, eh? Che voglia sentirti dire queste parole. Ma com'è successo? Non ho detto niente, Fabio. Sono incazzato. Gli anni a qualcosa serve. Hai capito? Non andiamo più a rubare i motori di Fabio. Lo so. Fabio, lo prometti? Comunque posso dirti una cosa? Certo. Io ti stimo moltissimo. Sono contenta di invecchiare a fianco di un uomo come te. Nonostante le promesse fatte alla moglie, Fantozzi era rimasto disperatamente attaccato ai suoi ricordi e aveva preso l'abitudine, verso l'ora d'uscita del lavoro, di andare a fare un tuffo alla nostalgia. Avete finito? Avete finito la giornata? Meno male che ha Ma è inutile che me lo racconti, è inutile che me lo racconti, ce l'ho tutti. Nostalgia, non è vero? Vanno tutto Fantozzi. Non può fare a meno della nostra grande famiglia. La capisco, lei. No, ma sono bacino. Mi dica la verità. Ah, ma io ho... Alla fiera non fanno più. Io ho la collezione completa dei Fantozzi. Io mi sto dicendo che qui è più bello. Ma che grazie. Perché una persona qualche qui mi resta un fanno un grazie. Sembra stesse cose. Lei darebbe anche la sua attenzione. Ma me. Mentre fare l'amore, voi. Io dovrei. Certo, Fantozzi. Lei non ha più il diritto al lavoro. E se noi in via del tutto eccezionale la riassumiamo. No, grazie. Non aspettare più la pensione. È giusto. Consideri anche che noi corriamo dei grandi rischi con le leggi, con i sindacati, con le mutue, per vederla felice come una volta. Grazie. Mi scusi. Sì, ma allora questo sarebbe una specie di lavoro nero. Preferiamo chiamarlo grigio, con i suoi capelli Fantozzi. Che fa? Accetta? Ma
Allora, si accomodi, Fantozzi. Dove? Lì. Buon lavoro. Grazie, signor. Ah, Fantozzi. Dimenticato. L'orologio. Comincia.